Disse, voto per l'azzurro, io per il rosso, anch'io. Bello il tuo corpo, infinito il tuo corpo, mi sono perso nell'infinito. Diastole della notte, diastole del corpo, sistole dell'anima, quanto più ti allontani, ti avvicino. Una stella mi ha incendiato la casa, mi van strette le notti in tua assenza, ti respiro. La mia lingua nella tua bocca, la tua lingua nella mia bocca, una foresta oscura. I tagliaboschi scomparvero, così gli uccelli. Dove tu sei, le mie labbra percorrono il tuo orecchio, così minuto e tenero come può contenere tutta la musica. Piacere, oltre la nascita, oltre la morte, presente, finale e eterno. Tocco le dita dei tuoi piedi, come è incommensurabile il mondo. Sotto tutte le parole, due corpi s'uniscono e si separano. In così poche notti, come si crea e crolla il mondo intero, la lingua tocca più in fondo delle dita. Si congiunge. Ora il tuo respiro ritma il mio passo e il polso. Due mesi senza incontrarci. Un secolo e nove secondi. Che farmene delle stelle, se tu manchi. Con il rosso del sangue, io sono, sono per te. Il tuo nome soltanto, ancora e sempre, mia profonda solitudine, l'arcangelo, la poesia. Altra dimora non ho, abito il tuo corpo. Rosso era, con una linea nera verticale. Le mele cadono nel fiume, galleggiano, se ne vanno. Come spicca nella notte una rosa, un riccio di mare senza luna, nudi stiamo, sopra le maschere, eretti. L'unghe del tuo dito mignolo, più infinita del mare, per dove mi veleggi, l'indicibile sa cresce, compie l'eccelso. Il tuo corpo, mi disloca, mi contiene, caricato mi ergo, dentro di te. Gli organi occulti suonano fuori dal tempo, navi illuminate arrivano, partono, non fischiano. Amore, la profonda incisione, ciò che sogniamo, metà nell'ignoranza, metà nell'assoluto. Qui. Come tutto si lega con te, le tende rosse di fronte, i passeri sul terrazzo, il rubinetto in bagno, alberi invisibili, il vento, un animale ucciso, il letto, il nostro sangue scorre. Perché il bicchiere è rotto? Perché la tenda strappata e le tue scarpe mezze? Dove? La finestra di fronte è illuminata, ti spogli, sempre tu. Le sigarette, il letto, lo spazio pieno del tuo corpo, la statua del mio sangue. Accendo fiammiferi, mi taglio le unghie, buco le lenzuola, manchi.